Buonasera, buonasera a tutti voi. Benvenuti a questa serata tutta dedicata al vino, esclusivamente al vino. Ho un po' la gola secca, scusate, ma partirei dal Sud America. Andiamo a trovare un poeta a me, a noi tutti, molto caro, Borges. Secolo e sotto quale tacita congiunzione d'astri, in che giorno segreto non segnato dal marmo, nacque la fortunata e singolare idea di inventare l'allegria. Con autunni dorati fu inventata, ed il vino fluisce rosso lungo mille generazioni, come il fiume del tempo, e nell'arduo cammino ci fa dono di musica, di fuoco, di leoni. E la notte del giubilo e nell'infausto giorno esalta l'allegria o attenua la paura. E questo ditirambo nuovo che oggi gli canto lo intonarono un giorno l'arabo e il persiano. Vino, insegnami come vedere la mia storia, quasi fosse già fatta cenere di memoria. Ci ho provato gusto. Bene, allora ritorniamo alle nostre poesie. Ritorniamo da Sud America in Italia, e precisamente a Roma. E troviamo un poeta, un certo Sorbelli, che anche lui ne ha fatte di poesie sul vino, ne ha fatte che ne ha fatte. Er vino, er vino è sempre vino, lutucarda, ma in dove vuoi trovare più meglio cosa? Ma guarda qui, sì che colore, guarda, guarda, ma non pare un'ambra senza un fir de posa. Questo pari dà forza, pari scarda, te fa venire la voglia d'esse sposa. E va, si magni una quaglia lombarda, un goccetto, e a rifai bocca odorosa. E buon asciutto, dolce tonnarello, solo e col pane in zuppa. E si è sincero, te se confà lo stomico e al cervello. E buono bianco, e buono rosso, e buono nero, veggenzano, d'orvieto e vignanello. Ma l'est è un paradiso vero. Adesso passiamo in Francia, via. Salto in Francia, a Pays de France, oui. Allora, in Francia troviamo, ci addentriamo in Francia nelle fleurs du mal, Baudelaire, che ne ha dedicate anche lui di diverse poesie alcoliche, tante. Questa facciano attenzione le donne. Facciano molta attenzione. Mia moglie è morta. E io sono libero!
posso bere finalmente a sazietà. Quando rientravo senza un soldo, con le sue grida mi straziava l'anima. Or mi sento felice come un re. L'aria è pura, il cielo splendido. Era proprio un'estate così quando mi innamorai di lei. Per placare questa sete che mi strazia, ci vorrebbe tanto vino quanto può contenerne la sua tomba. E non è dir poco. Perché io l'ho buttata in fondo a un pozzo. In più le ho gettato addosso tutte le pietre del parapetto. Ma potrò mai dimenticarla? In nome dei profondi giuramenti da cui nulla ti può mai slegare, per tornare ad amarci come al tempo delle nostre ebbrezze, l'ho supplicata di trovarci ancora di notte in una strada solitaria. Lei è venuta, pazza creatura. Siamo tutti un po' pazzi a questo mondo. Era ancora carina, sebbene un po' sfiorita, e io l'amavo troppo. E allora gli ho detto: esci da questa mia vita. Nessuno può capirmi. Forse che uno di quei tanti stupidi beoni ha mai pensato in qualche notte di incubo di trasformare il vino in un sudario. Tutti questi cialtroni invulnerabili, fantocci di ferro, mai e poi mai, né d'estate né d'inverno, hanno conosciuto il vero amore. Con i suoi neri incantesimi, l'infernale suo seguito d'allarmi, le fiale di veleno, le sue lacrime, gli stridor di catene d'ossami. Eccomi libero, libero e solo. Questa sera sarò ubriaco fradicio, e allora, senza tema e rimorso, mi sdraierò sul suolo e dormirò come un cane. Un carro con le sue pesanti ruote carico di pietre e fango, o un treno furioso, se vuole, potrà schiacciare la mia testa colpevole, o anche tagliarmi a metà. Ma io me ne infischio del Signore, del diavolo e di tutti i sacramenti.